5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, in sinistra 3, in destra 3 secca, subito sinistra 3 più tieni e all'albero destra 3 meno apre, in sinistra 2 più secca, in destra 3 secca, subito sinistra 3 più più vai, 50, a paletto bianco, sinistra 4 pieni, in destra 2 più gira, 2 più gira, in sinistra 3 più più tieni e subito tornante destro, 50, all'ultimo paletto bianco ritarda poco per tornante sinistro, 50, 60, destra 3 secca vai, 70, all'arancione stacca per inversione destra, in sinistra 4 lunga sul dosso, in sinistra 3 lunga, in destra 3, al cancello verde, sinistra 3 secca, in sinistra 4 pela, in destra 5 dopo dosso chiude 3, in sinistra 3 più più, attenzione al salto, in destra 3 sporca, in destra 4 lunga, e al muretto chiude 3 più più, in sinistra 5, 80, all'albero sinistra 4, in destra 4, in sinistra 5 chiude 4, in destra 3 più più, stai largo, al ponte chiude 2 sporca, in sinistra 2 più più secca, sporca, 50, dopo dosso sinistra 4 lunga pieni, e ritarda poco al muretto, destra 3 più più, sporca, in sinistra 3, subito destra 4, all'arancione chiude 3, in sinistra 3 più più secca, 50, sinistra 3 secca, subito destra 3, taglia sporca, in attenzione sinistra 2 lunga, chiude tanto, 2 chiude tanto, in destra 2 più più, sporca, in sinistra 3 più lunga, sporca, destra 5, in sinistra 5, 70, piena sul dosso, 50, anticipa l'arenghiera, accenno sinistro, e sul dosso frena per sinistra 1, 70, accenno destro, in destra 3 più più lunga, 50, in sinistra 5, 50, destra 4, tieni per tornante sinistro ampio, 30, sinistra 3 secca, in destra 3 più lascia vai, 50, sinistra 4, 30, tornante destro, 70, sinistra 3 secca, non tagliare, in destra 3 secca, taglia, in sinistra 3 piena vai, in destra 3 più più, in sinistra 3 più più, e rosso destra 2 secca, 2 secca, in tornante sinistro, 50, destra 3 più più, in sinistra 3, destra 4 vai, sinistra 5 vai, accenno destro sul dosso pieno, molto lunga, credici, 70, sul dosso stai largo per sinistra 3 più sporca, e stacca per tornante destro, 50, destra 3 più più, lascia vai, accenno destro, molto lungo, e all'albero sinistra 3 secca, accenno destro, sinistro, destro, in sinistra 4, in destra 2, 2, subito sinistra 2 più, chiude tanto, in destra 5 lunga vai, sul dosso frena per sinistra 3 più più, non tagliare, subito destra 3 secca, taglia, 30, a rosso sinistra 3 più più, molto lunga, in accenno destro, 50, ricorda sinistra 4, lascia e stacca, tornante sinistro, 70, vai a rosso, destra 3 secca, 70, all'alberone destra 4, dai largo, in accenno sinistro, tieni, per destra 2 secca, 30, sinistra 2 secca, e al paletto destra 3 lunga, in sinistra 2 più, in destra 5 molto lunga, accenno sinistro lungo, e al palo sinistra 3, e subito tornante destro, occhio interno, apre 4, meglio di 4, accenno sinistro destro, sinistro destro, molta attenzione, sfiora i paletti bianchi, ricorda salto, stai al centro, 50, all'albero destra 4, in sinistra 3 più più, stacca per destra 2 più, gira, 2 più gira, in anticipa sinistra 3 secca, lascia, in sinistra 5, 50, destra 3, lascia, 70, al primo paletto sinistra 3, tieni, sfiora in staccata, per destra 3, lascia, vai al rosso per anticipa sinistra 3 secca, tieni, ritarda all'albero destra 3 secca, e subito anticipa sinistra 3 più più, vai, destra 5, sinistra destra, sinistra destra, sinistra, 70, stacca la ringhiera a sinistra 2, più più secca, lascia, in sinistra 3 più, vai, destra 4 molto lunga, lascia, 30, destra 4, lascia, vai, 100, anticipa la ringhiera a sinistra 5, e stacca per anticipa a sinistra 3 più, lascia, dai, bene qui, sinistra 5 vai, 70, anticipa il cartello, sinistra 5, in destra 3 più, bu, lascia, e frena al blu, sinistra 3 secca, 70, destra 5, 150, destra 4 sconnessa, e frena per destra 3, molto sconnessa, subito sinistra 3, subito destra 4, subito accenno sinistro, lascia, al palo dentro per anticipa a sinistra 3 più, 70, stai largo, e al cambio asfalto, frena per destra 3, tieni, per sinistra 2 più più, 30, destra 3 più, tieni, in sinistra 3 più, più stretta nelle case, e subito destra 3 lascia, dai pulito eh, in sinistra 5, meglio di 3, 50, al cartello rovescio, destra 3 più, più molto lunga, lascia il video, chiude 3, in sinistra 3 secca, due tempi, in destra 3 più più, lascia, 50, 3, sinistra 3 più, arancione chiude 3, chiude 3, via gas, in destra 5 lascia, 70, destra 3 più più, lascia, 70, destra 4, 50, alberone anticipa a sinistra 3 più più, 50, al cartello rovescio, destra 5, due tempi, non riniziare, subito sinistra 5, 50, anticipa rail sinistra 4, chiude 3, a fine rail, 30, destra 3, apre 4, subito sinistra 5, molto lunga, e frena per destra 3, meno apre, sporca, in ritardo a sinistra 3, più più, molto apia, in destra 3, due tempi, in destra 3, in sinistra 3 lunga, al cartello anticipa a sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, stacca per destra 2, più secca lascia, 2 più secca lascia, a rail, a destra 2 più, subito sinistra 3 secca, in accenno destra, sinistra 5, 50, al rosso anticipa a sinistra 3, più più lascia, vai, 50, al muretto ritardo a destra, 2 più lascia, aso, Grazie a tutti.